Il mio interesse reale Il mio interesse reale Ora me ne accorgo Tu hai riempito la mia vita Di un totale, reale interesse Dunque partendo Non distruggi niente Di ciò che c'era in me prima Se non una reputazione di borghese Casta Che che importa? Ma ciò che invece Tu stesso Mi hai dato L'amore nel vuoto della mia vita Lasciandomi Lo distruggi tutto Riusci a riprendermi qualche mese fa Un dolce giorno All'improvviso Lei disse ridendo di amare me L'amore nel vuoto della mia vita